Difendi, tripla, attacca, manda a segno quella palla. Fischio d'inizio, comincia il programma. Penalty play, ok. La curva salta, ole, ole. Accendi quella TV, ole, ole. Presenta Tortorici, ole, ole. Commenta il doppio incontro, ole, ole. Canale 78. Se cerchi il meglio del calcio dilettantistico, ci Tortorici allo schermo, il canale è giusto, bro. Manda a segno quella palla e fai gol. Qui niente fuffa, si commenta il vero sport. Rivedi le partite coi protagonisti, l'allenatore, il calciatore, i giornalisti, i punti di vista, i risultati e le classifiche. Qua si fa calcio, non si pettinano bambole. Difendi, tripla, attacca, manda a segno quella palla. Fischio d'inizio, comincia il programma. Penalty play, ok. La curva salta, ole, ole. Accendi quella TV, ole, ole. Presenta Tortorici, ole, ole. Commenta il doppio incontro, ole, ole. Canale 78. Lo sport, il calcio e non solo. Tutto questo è Penalty Play. Gli approfondimenti sportivi, le notizie, gli ospiti, le interviste dal mondo dell'attualità, la cultura e lo spettacolo. Penalty Play, curato da Ettore Tortorici. Buon pomeriggio amici telespettatori di Gold 78, canale 78 del digitale terrestre. Buon pomeriggio a tutti per la nuova puntata di Penalty Play, il solito quotidiano approfondimento sportivo e non solo. Oggi martedì ci dedicheremo interamente al calcio giovanile siciliano. Devo dire che sono già partiti alla grande i playoff per quanto riguarda la categoria allievi e giovanissimi regionali. Qualche sorpresa, daremo anche in anteprima gli accoppiamenti per le semifinali che si svolgeranno tra il 12 ed il 13 di maggio. Vado subito a presentare, come al solito, il commentatore ufficiale del martedì, Salvo Pappalardo, che ritrovo sempre con tanto piacere. Ciao Salvo, ben trovato. Buonasera a tutti. Buonasera Ettore, e sono sempre felice di stare con te. Anche perché quando si parla di calcio giovanile sappiamo tutti, insomma, la tua grande esperienza da giornalista ed anche dirigente sportivo. Beh, questa è una mia caratteristica, perché evidentemente ho cominciato a giocare a calcio come tutti negli anni 60, poi ho fatto il presidente della Matteo Costa e di altre squadre e via via poi la Sicilia, il giornale La Sicilia, 40 anni. Hai raccontato il calcio giovanile veramente a grandissimi livelli per tantissimi anni e sotto, diciamo, la tua penna hai scoperto nomi che poi hanno rappresentato il calcio siciliano. Sì, devo dire onestamente che da Pietro Anastasi fino a Calaiò, l'ultimo che ho visto nella rappresentativa regionale, ci sono stati molti ragazzi veramente eccezionali, molti da citare, però non vorrei offendere nessuno. Tra l'altro, prima di presentare il nostro ospite della giornata, sottolineiamo che è in fase di ultimazione e di prossima pubblicazione questo libro, che è un vero e proprio almanacco del calcio siciliano. Sì, ho parlato col mio editore Alfio Grasso di Algara Editori proprio per cercare di mettere a fuoco, diciamo, tutte le problematiche del calcio giovanile dal 60 fino al 1980. Saranno 3 volumi, proprio una trilogia, per raccontare tutto il mio passato e anche, speriamo, il futuro. E sicuramente saranno in molti che leggeranno con tanto interesse appunto questa enciclopedia, perché magari cercheranno di scoprire il proprio nome. Allora, l'ospite di oggi, parliamo di calcio giovanile, però è anche vero che insomma il suo curriculum parla chiaro, grandissime esperienze anche in squadre dilettantistiche di categoria, dall'eccellenza alla prima categoria, pertanto adesso lo ritroviamo ancora una volta in campo, ma questa volta di insegnare calcio ai giovani. Parliamo di Mario Currò, che ritrovo con tanto piacere dopo qualche anno. Ciao Mario, ben trovato. Ciao Ettore, anche a me fa piacere stare qua con te e mi fa piacere soprattutto lavorare nel settore giovanile, che io non avevo mai fatto, ma che comunque per me... Diciamolo pure Mario, è una doppia soddisfazione, Sì, perché sì, i ragazzi veramente ti danno tutto senza il minimo interesse. Sì, è vero, si applicano, studiano e comunque devo dire che stanno attenti a ciò che le viene insegnato,
stanno attenti e questo è importante. È importante anche perché poi insomma, non si cresce soltanto dal punto di vista tecnico, ma anche dal punto di vista morale, psicologico, perché è detto da tutti, l'allenatore nei settori giovanili deve prima avere un compito ben preciso, quello di insegnare la vita, come si suol dire, e poi magari se c'è la possibilità di insegnare calcio, tu questo lo fai anche ampiamente. Io cerco di trasmettere intanto quelli che sono i valori morali, e non fare drammi se si perde una partita, non fare drammi, non esasperare i possibili errori degli altri, che fra le altre cose nei settori giovanili sono giovani anche loro. Io dico di andare in campo, non pensare mai al risultato, divertiamoci, lavoriamo serenamente col pallone, e quello che mi riallaccio al discorso di prima. Sto attento perché siccome i giovani stanno molto attenti, quindi devo ogni stare parola attento va pesata, sono assolutamente d'accordo. Mie esperienze personali mi facevano capire che giustamente esistono due linguaggi diversi dentro lo spogliatoio, quello per il settore giovanile e quello per i dilettanti, diciamo per i ragazzi un po' più formati. Nel settore giovanile veramente ogni parola va pesata perché può diventare un macigno, una carica o anche uno scorreggiamento. Certo, trovi chi psicologicamente magari più debole, ancora non formato e quindi magari subisce. Non puoi trattare tutta alla stessa maniera. Magari con i grandi generalizzi un po' di più, con i piccoli con no. i piccoli si va sul dettaglio, assolutamente. Tra poco parleremo anche della tua bella esperienza con i giovani leoni eliminati prima della zona playoff dei triangolari, però con grande soddisfazione da parte tua perché appunto avete ottenuto sicuramente comunque un grande risultato. Prima di parlare del taglio sia del campionato allievi regionale che giovanissimi regionali, diamo subito la schermata con i nostri contatti, il solito numero telefonico WhatsApp per inviare i vostri messaggi 328 5358 101, format tv penalty play @tiscali.it, invece l'email per inviare eventualmente ulteriori suggerimenti e non solo. E vi ricordo che siamo anche in diretta oltre che su Gold 78 anche sulla pagina Facebook Penalty Live. Dunque, da dove iniziamo? Iniziamo dagli allievi regionali? Bene, allora subito schermata con i risultati dei triangolari e degli accoppiamenti che si sono svolti la settimana scorsa. E da questi incontri sono già uscite le prime 4 semifinaliste. Allora, nel triangolare A la Junior Aciliare ha pareggiato col Cantera Ribolla 1-1, la Paceco batte la Junior Aciliare 5-1 ed infine vittoria finale importantissima del Cantera Ribolla contro la Paceco per 2-1 che ha permesso alla squadra palermitana di raggiungere la semifinale. Nel triangolare B Modica Calcio Città di Messina 1-1, Mister Bianco batte Modica Calcio 3-2 ed infine vittoria del Città di Messina per 5-2 contro il Mister Bianco, quindi è il Città di Messina che disputerà le semifinali. Poi ci sono stati 2 accoppiamenti, l'accoppiamento A che ha visto di fronte la Freetime e l'Erg, all'andata vittoria per 2-0 della Freetime, il ritorno pareggio 1-1 a Siracusa della Freetime appunto contro l'Erg. L'altro accoppiamento è l'accoppiamento B dove le 2 squadre erano il Santa Sofia di Licata e il Calcio Sicilia Palermo, pareggio 0-0 a Licata ed infine vittoria per 2-0 in casa palermitana appunto sempre nei confronti del Santa Sofia di Licata. A questo punto, come avete potuto già ben vedere, le 4 squadre che disputeranno le semifinali, e ho già gli accoppiamenti ma questo ve lo dico tra qualche istante, sono la Cantera Ribolla di Palermo, Città di Messina, Freetime ed infine Calcio Sicilia. È stata sicuramente una parte di playoff molto intensa con qualche sorpresa anche nei risultati, però abbiamo capito che l'entusiasmo che gira intorno soprattutto agli allievi è tantissimo, con tantissimo pubblico anche ad assistere agli incontri. Faccio un passo indietro perché voglio approfittare, questo sicuramente sarà d'accordo anche Salvo, per parlare invece dei giovani leoni di questa stagione. Hai visto qualche partita tu, Salvo? Hai avuto modo di vedere all'opera la squadra di Currò? Sì, devo dire che qualche tempo fa ho visto i giovani leoni guidati da Mario Belardi, sì, e sviluppavano un bel gioco veramente, tranne che sulle fasce, e questo lo dissi a Mario proprio, ma come mai sulle fasce giocano? Perché tutti cercavano di andare verso il centro. Mi spiegò che le caratteristiche di questi 2 ragazzi sì, erano così e non poteva cambiare.
Poi non l'ho visto più, onestamente devo dire che un po' mi sono ritirato dalla visione continua. Eh sì, perché ormai il calcio giovanile catanese è rimasto ben poco secondo me, anche se i giovani Leoni, devo dire, sono rimasto ben impressionato. Tra l'altro una società in crescita, Mario, no? Perché punta molto sull'organizzazione tecnica, sui ragazzi. Questa per esempio è la vittoria contro il Camaro che vi ha permesso poi di giocarvi tutte le vostre chance contro la Junior, la Ciriale, poi è andata male, ma rimane la soddisfazione di essere stati competitivi. No, però. quello senz'altro, noi fino all'ultimo abbiamo lasciato la partita aperta e fino all'ultimo abbiamo colpito una traversa nell'ultima partita, però voglio dire, a prescindere dal risultato, come diceva Salvo, io non so prima la Giovane Leone come se giocavo poco sulle fasce, noi sfruttavamo il campo in ampiezza, tutto, tant'è che ho un esterno sinistro, Giovanni Nicolosi. Giocavi col 4-4-3? Io facevo un 4-3-1-2. Visto le caratteristiche di Fresena che è più trequartista, anche perché io amo il ruolo. Attenzione che mi sono inventato un 4-4-3 che non c'entra niente, 4-3-3, ho sbagliato. Io amo il trequartista, anche se ultimamente anche a livello nazionale l'abbiamo fatto. Sì, è un po' in fase calante. Un Findornieve, sì. Io avevo Fresena che come caratteristiche è uno che se riesce a giocare palla negli ultimi 25 metri diventa importante e quindi lo utilizzavo da trequartista con l'inserimento sempre di Nicolosi a destra, a sinistra. Avevi una squadra giovani in categoria oppure anche per la prossima stagione buona parte del gruppo lo sfrutterai anche appunto per il prossimo anno? Per 5-6 elementi il prossimo anno si possono sfruttare perché sono 2002, il resto 2001. E quindi vanno via di categoria. Sì. E dai giovanissimi ti arriverà qualche gruppo nuovo interessante? Dai giovanissimi c'è un bel gruppo e quindi il 2003 hanno fatto bene fra le altre cose, anche loro. Beh, chiaro, indubbiamente. Ultimamente hanno fatto un torneo lì a Torre del Grifo e si sono Insomma, si sta lavorando bene. Sì. Sei contento? La società ti mette a disposizione mezzi e strutture? La mia è una battuta su strutture perché per modo di dire lo conosciamo tutti. Solo quelle private. Solo quelle private. Mi rammarico il fatto che Catania, una delle città più importanti d'Italia, mancano le strutture. Soprattutto per le squadre giovanili. Il nostro presidente fa un sacrificio, paga l'affitto che sono bei soldi. Ma gli spazi e i tempi sono troppo ristretti per poter lavorare con i ragazzi. Ma non solo, se tu non hai un campo grande poi alla fine il presidente ci sta mettendo impegno perché lì dovrebbe nascere un campo a 11 e quello credo che sia importante. Beh, questa è la speranza di chi vuole fare calcio, no? Quindi imprenditori, in questo caso presidenti imprenditori che cercano di mettere a disposizione sia dello staff tecnico che anche dei ragazzi strutture anche per divertirsi, perché poi alla fine è un gioco e però bisogna mettersi senza strutture non si riesce. Non diventa assolutamente un gioco, ma diventa un sacrificio. Infatti poi i risultati sono quelli che molte squadre palermitane, io credo che a Palermo ci siano più strutture. Assolutamente, anche nel Messinese. Anche nel Messinese. Sì, è vero, è vero. Sei stato eliminato poi dalla Junior a Ciriale. Abbiamo una fotografia proprio della Junior a Ciriale, la squadra allievi che poi insomma ha disputato i playoff perdendoli con Cantera Ribolla e con Paceco. Junior a Ciriale che in un certo senso tra virgolette ha un po' sostituito la Ciriale classico come risonanza anche nel settore giovanile. Sì, perché loro si curano di più il settore giovanile e quindi stanno facendo bene. Mentre la Ciriale, prima squadra, c'è un po' di confusione, dirigenti che vanno, dirigenti che arrivano. Ed è impensabile questo però, È impensabile perché una società come a Ciriale... Però è anche vero, caro Ettore, che ad Ciriale dovrebbero dimenticare il passato e ripartire con unità. Sono d'accordo. Secondo me. Sono assolutamente perché io amo Ciriale, quindi anche calcisticamente. È vero. Però il passato... A Ciriale ci aveva abituato a categorie giovanili di grande qualità, ti ricordi, no? Beh, evidentemente voi mi state veramente facendo tremare, perché voglio ricordare l'Acqua Pozzillo a Ciriale, che era una squadrone. Negli anni 60 faceva una strage, il suo girone, quello proprio acceso, lo vinceva a mani basse, però trova difficoltà o con la Puntese,
state contate bene, oppure con qualche squadra come la Pollodoro o con la Massimiliana, perché a volte partecipa ai gironi quelli dilettanti, la Massimiliana, anzi semiprofessionisti, a volte invece partecipava. Ancora non era stato istituito il campionato regionale, però. No. Stiamo parlando quindi di fasi provinciali che comunque erano piene di qualità. Gli allievi, se non ricordo male, noi facevamo allievi eccellenze, che era dopo questo fu negli anni 70. Allora, se gli allievi eccellenza vorrei dire, caro Mario, che il primo articolo sulla San Pio X, dove giocava lui, l'ho scritto io nel 1975, quando l'allenatore 75-76 era il grande Turi Castori. E vabbè, questo e sicuramente. Vorrei ricordare ancora qui in trasmissione questo grande non solo allenatore, filosofo, bravissima persona ed una intelligenza straordinaria. Beh, sicuramente. Tra l'altro sottolineo anche che, se dobbiamo ricordare allora momenti e partite e squadre, personalmente che giocavo con la mitica Dorsales, era il primo anno in cui era stato istituito il campionato allievi di eccellenza e io giocavo in squadra con ragazzi che poi hanno fatto una bella carriera, e devo dire che quel campionato aveva già una qualità eccelsa e per questo si chiamava eccellenza. E vorrei sottolineare, proprio storicamente abbiamo aperto parlando, la scatola dei ricordi. Sì, però c'è anche una scatola veramente da interpretare, filosofica. Ci sono stati dei momenti in cui o l'Interclub o la Cadano, i Cappuccini o la Trinità, e poi ci fu un grande momento della Dorsales su questa squadra nessuno ci avrebbe mai scommesso. Invece per 10 anni, ripeto, 10 anni, è stata leader settore giovanile e settore dilettante. Assolutamente sì. Allora, eliminato dalla Junior Aciriale, abbiamo visto in foto, e in questo stesso girone c'era anche una grande realtà che è il Paceco, che quest'anno è retrocesso comunque dal campionato interregionale. Abbiamo la fotografia anche della squadra allievi del Paceco, che ha perso col Cantera di Bolla per 2-1 e invece ha battuto la Junior Aciriale per 5-1. Paceco, che è una grandissima realtà sia dal punto di vista dilettantistico, quest'anno certamente non ha fatto una grande stagione nel campionato interregionale, però è anche vero che ha un bagaglio tecnico giovanile di grande qualità, e credo che da lì poi possono partire i progetti nuovi. Io credo che i dirigenti farebbero bene a fare tesoro e puntare sui giovani, perché poi vedi, è un discorso che dovrebbe andare allagato, ma alla fine, se il Paceco, se un'altra squadra di eccellenza retrocede, alla fine non è che tu hai la Juventus, sai, è vero, tu punta sui giovani, tanto alla fine puoi perdere un campionato ma ne vincerai 2, 3. Sono assolutamente d'accordo, e su quello dobbiamo costruire anche il nostro progetto televisivo. Quando noi parliamo di strutture, quando noi parliamo di settore giovanile, lo facciamo perché vogliamo far invogliare gli imprenditori, i presidenti a credere nel lavoro quotidiano dei tecnici. Voglio fare un esempio, per esempio, parlando di professionisti. Bernardeschi si infortuna di Dybala. Bernardeschi è un giovane ma è straniero. Bernardeschi, sostituto naturale di Dybala, non gioca perché è giovane. Ma Vabbè, su quello lasciamo ai posteri l'ardua sentenza. Abbiamo parlato del Cantera Ribolla, abbiamo proprio una fotografia della squadra che a questo punto parteciperà alle semifinali del campionato allievi regionali. Eccoli qui, gioiosi soprattutto dopo questa vittoria contro il Paceco. Cantera Ribolla che ha una tradizione palermitana non di poco conto. Bene, parliamo adesso del girone B, perché in questo girone B i risultati sono stati abbastanza chiari. Il Città di Messina pareggia fuori casa a Modica e poi vince alla grande, devo dire, contro il Mister Bianco per 5-2. Ci guardiamo il primo servizio, la prima clip proprio della vittoria del Città di Messina a Modica. Un cordiale saluto amici di Wisport, Antonio Caro è pronto a raccontarvi del primo turno per quanto riguarda il Città di Messina del triangolare allievi regionali. La fase playoff della categoria va in scena al Caitina di Modica, dove si affrontano, come detto, Modica e Città di Messina. La formazione di Mister Fidone, la prima gara, quella inaugurale di questo gruppo, ha perso in maniera abbastanza clamorosa contro il Mister Bianco dopo essere in vantaggio per 2-0. È caduta negli ultimi minuti con il risultato di 3-2. Il Città di Messina fa il suo esordio in questo triangolare, invece Mister Cosimini schiera la migliore formazione possibile, 4-3-3 come sempre, con Forestieri tra i pali, linea difensiva a 4 con De Marco, Gulletta, Grasso e Puleio. A centrocampo ci vanno Dama,
la Fauci e Cordaro, in avanti andò e Cafarella a supportare l'unica punta Simone Spuria, quindi trova panchina Majorana in favore di Cordaro. Dall'altra parte risponde invece il Modica con Gianchino, Pisana, Belluardo, Buscema, Iemmolo, Arrabido, Gianni, Lazzaro, Iemmolo, Galfo e Aprile. La prima occasione per il Città di Messina, sfonda sulla destra, conclusione da parte di Cafarella un po' ciccata, quella del numero 10 che manda il pallone di poco al lato. Ancora il Città di Messina che riesce a recuperare la palla qui con Cafarella che salta di netto un avversario, ne salta ancora un altro Cafarella, destro dalla distanza, Gianchino riesce a pararlo in presa bassa. Prima occasione del Modica che scende sulla sinistra, palla dentro, non ci arriva il giocatore, non c'è però l'uscita da parte di Forestieri, allora arriva la conclusione alla distanza deviata da Forestieri, arriva Gianni che porta in vantaggio il Modica. Alla prima occasione utile la squadra di Mister Fidone si è portata in vantaggio grazie al proprio numero 7 che al 12esimo è riuscito a sbloccare le marcature. Pesa sicuramente la mancata uscita da parte di Forestieri sul primo cross. Città di Messina che prova subito a reagire qui con la Fauci, ha un calcio di punizione il numero 4 e col suo sinistro mette un pallone velenosissimo in area di rigore, non ci arriva nessuno in questo caso, né Dama né Grasso erano lì appostati sul secondo palo, non sono riusciti a deviare, poi calcio d'angolo ancora per il Città di Messina, conclusione qui da parte di Grasso, un paio di deviazioni e poi il pallone finisce fuori. Il Città sicuramente gioca meglio, Cafarella qui impressiona perché salta un avversario sul fondo, ne si presenta un altro in scivolata, salta anche quello, il destro che va di un soffio al lato, il pallone va a sibilare al palo di Gianchino, il Città di Messina non riesce a trovare il gol del pareggio ma continua a produrre tantissimo, qui il pallone dalla destra, Spuria ci prova, la conclusione potente. Palla in calcio d'angolo e bravo Gianchino qui, poi la Fauci salta a due avversari, ancora la Fauci, arriva il tentativo da parte di Grasso, il pallone viene parato in presa plastica ancora una volta all'estremo difensore locale, Modica che ci riprova poi in contropiede, qui con il lancio lungo verso Iemmolo, ci prova qui in uscita, Forestieri viene tutto fermato per posizione irregolare dell'attaccante di Mister Fidone, ancora un'azione offensiva per il Città di Messina qui con Cafarella, il numero 10 affronta un avversario, lo salta di netto, ancora Cafarella in mezzo a due, ruleta di Cafarella, ancora Cafarella, ne salta un altro, il destro che va di un soffio al lato, scatenato Angelo Cafarella, qui abbiamo visto a rallenti la ruleta con cui ha fatto secchi due avversari, non è riuscito però poi a concretizzare, qui arriva la carica però da parte dei compagni, il Città di Messina ci crede ancora con Cafarella, conclusione volante, Gianchino fa un autentico miracolo qui per sventare il gol del possibile 1-1 pericoloso, ancora una volta il Città di Messina, ancora una volta con Cafarella. Finisce il primo tempo e 1-0 Modica sulle Città di Messina nell'unica occasione utile della prima frazione. Mister Fidone e i suoi sono riusciti a mettere la testa avanti in questo confronto del triangolare regionale grazie alla rete di Gianni a seguito della conclusione deviata da Forestieri. Sul tiro dalla distanza di Lazzaro parte bene il Modica nel secondo tempo con questo tentativo da parte di Galfo, il capitano. Calcia però male, allora in due tempi Forestieri fa sua la sfera, primo cambio per il Città di Messina, entra Majorana ed esce Cordaro, prova a spingere di più Mister Cosimini, qui l'azione sulla sinistra ancora una volta per Cafarella che continua ad avere una partita da 10 in pagella, qui il tiro a giro va ancora di poco al lato, mancherebbe solo il gol ad Angelo Cafarella, oggi sicuramente trascinatore del Città di Messina fino adesso, poi il tentativo da parte di La Fauci con questa conclusione alla distanza che però va sul fondo, c'è un calcio da fermo per il Città di Messina, il corner viene messo dentro, andò, prova a girare di testa, non riesce a trovare la deviazione per trovare il gol del possibile 1-1, il numero 7 il Modica prova dall'altra parte con questo tentativo personale da parte di Belluardo che salta un avversario, mette il pallone dentro, la difesa del Città di Messina riesce a spazzare, il risultato resta di 1-0, sicuramente spinge di più adesso il Città e lascia ampie praterie di ripartenza al Modica, qui sulla destra il pallone viene calciato così da Iemmolo, ancora una volta Forestieri a deviare. Si susseguono le occasioni, come detto il Città di Messina adesso presta il fianco alle ripartenze del Modica, qui un'occasione praticamente ghiottissima, tu per tu Iemmolo con Forestieri che mette il pallone in out e toglie le castagne dal fuoco alla sua difesa, secondo cambio esce Gulletta ed entra Gennaro, un altro attaccante che di lì a poco farà notare tutto il suo valore, calcio d'angolo girata da parte di Gennaro, il pallone che va di un soffio al lato, il numero 18 ha provato subito a incidere sulla partita, ancora alla ricerca del gol del possibile pareggio il Città, entra Aurelio Maceli ed esce Chicco Andò, ecco il terzo cambio di Mister Cosimini, c'è il lancio lungo ancora una volta verso il tentativo di Cafarella, qui anticipato da Gianchino,
non c'è nulla per il direttore di gara che non fischia un possibile intervento dell'estremo difensore sul giocatore della Città di Messina. Entra anche Nazareno Gualberti per sostituire Puleio. C'è poi un calcio di punizione di Rafauci, il pallone viene messo dentro, c'è un tentativo di deviazione, cade in area di rigore Grasso e calcio di rigore per il direttore di gara. Qui la gamba alta da parte del difensore del Modi che è stata punita con la massima punizione. Sul punto di battuta sarà proprio Pietro Grasso ad andare per il Città di Messina. Siamo al 77esimo, Grasso affronta Gianchino, lo spiazza e trova il gol del pareggio del Città di Messina. Pietro Grasso, uno degli uomini più simbolici della stagione del Città di Messina, trova il gol del pareggio, la dedica è verso la fidanzata Manuela, verso le nostre telecamere. Ancora Città di Messina in avanti, il calcio di munizione, il pallone finisce sul palo, non riesce poi Dama a concretizzare un possibile intervento. Ancora Città di Messina pericoloso nel finale, un'ultima azione, un paio di tentativi dalla distanza, poi arriva Gennaro che stoppa, ci prova con il destro, clamoroso palo e poi Grasso trova il gol in netta posizione irregolare. Rivediamo però a rallenti tutto il talento, tutta la sfortuna di Michelangelo Gennaro. Arriva di lì a poco il triplice fischio, finisce la partita tra Modica e Città di Messina con il risultato di 1-1, tutto aperto dal punto di vista della qualificazione, che Città si giocherà al Garden contro il Mister Bianco. Un cordiale saluto e alla prossima. Città di Messina dunque che pareggiando a Modica 1-1 poi si è giocata tutte le sue chance in casa contro il Mister Bianco. Tra poco vedremo anche questa bella clip perché è la dimostrazione che questo Città di Messina, caro Mario, è sicuramente una squadra che può diventare la mina vagante tra le 4 semifinaliste. Tra poco vedremo anche gli accoppiamenti delle partite che si giocheranno giorno 12 e 13. Fra le altre cose è una società che sta lavorando bene anche a livello di una squadra, hanno vinto il campionato di eccellenza. Sì. Quindi ora questi giovani, fra le altre cose, 2001 che usciranno saranno importanti per la prima squadra. In prospettiva, certo. Io ho visto le immagini e devo dire una bella partita. Una bella partita, Modica devo dire che ha fatto una grandissima partita, ma il gioco del calcio purtroppo è anche questo. Però no? Voglio dire, le basi dei giovani che possono andare in prima squadra ci sono. La Città di Messina credo stia lavorando. Così come volevo segnalare anche il Camaro, che ha sempre fatto bene nei settori giovanili. Sì, è vero. E voi li avete battuti, tra l'altro. Sì, però una buona squadra. Assolutamente. E tra l'altro ci fa capire, caro Mario, caro Salvo, che comunque ancora una volta Messina in prima linea, soprattutto nei settori giovanili, perché anche tutta la provincia di Milazzo, Capodorlando, sforna tantissime realtà di qualità giovanile. Sì, senz'altro, questa è una grande verità ed è soprattutto ci dà un po' di entusiasmo a noi di Catania. Anche di speranza. Anche di speranza, capisco che non ci sono impianti all'altezza della situazione, però a Messina come hanno fatto? Intervistiamo il presidente del Città di Messina e ci dica qual è questo miracolo. Beh, questo sicuramente è giusto perché è stato un miracolo, perché anche Messina, volendo, ha qualche struttura non al 100%, però qualche altra struttura positiva ce l'hanno, per esempio questo campo in sintetico che sicuramente non è omologabile per il campionato dilettantistico, ma è sicuramente ottimo per i settori giovanili dove si può lavorare con grande quantità e qualità. Chiudiamo questo triangolare del campionato allievi regionali della fase playoff, ancora con un'altra partita della Città di Messina, la partita decisiva contro il Mister Bianco che stavolta, avendo battuto giustamente il Modica, aveva sulla carta anche lui più chance perché poteva giocare su 2 risultati su 3. Invece poi alla fine è andata alla Città di Messina, la partita è stata molto interessante, una girandola di gol, ci guardiamo la clip e sicuramente ci divertiremo. È il momento di assistere al secondo turno del triangolare playoff del campionato allievi regionali dal Garden Sport di Miri, Città di Messina contro Mister Bianco. L'esordio del Mister Bianco in questo triangolare è stato di quelli importanti, rimonta da 2-0 a 3-2 contro il Modica. Un risultato che permetterebbe alla formazione etnea, anche in caso di pareggio, di trovare l'accesso ai playoff.
Il Città di Messina, d'altro canto, ha pareggiato per 1-1 sul campo del Modica e quindi oggi ha solo un risultato per cercare di qualificarsi, ovvero i 3 punti, ovvero la vittoria. Mister Cosimini schiera Merlino tra i pali, linea difensiva a 4 con De Marco, Gulletta, Grasso e Pulei a centrocampo, la Fauci da play basso, Dama e Cordaro ai suoi lati, Andò, Spuria e Cafarella in avanti. Mister Mignemi schiera con il numero 1 Motta, 2 Anfuso, 3 Conigliello, 4 Buccio, 5 Russo, 6 Cucè, 7 Cuffari, 8 Cocuzza, 9 Castro Giovanni, 10 Citraro, 11 Bruno. Adesso in campo le due squadre insieme al direttore di gara Francesco Comido, maglia giallo-rossa per la formazione del Città di Messina, che attaccherà da destra verso sinistra in questa prima frazione, viceversa in total blu con inserti bianchi la formazione del Mister Bianco. La prima occasione di marca locale con il pallone sulla destra di Andò che va a scaricare verso De Marco, prova a rientrare il terzino del Città di Messina, serve ancora una volta Andò che riesce a concludere con il destro, il diagonale che va un passo dal palo difeso da Motta. Dall'altra parte però è subito operoso il Mister Bianco con Castro Giovanni. Qui Grasso va a vuoto, ancora Castro Giovanni, il capitano rientra sul destro, lo prova e mette il pallone all'incrocio. 0-1 Mister Bianco dopo 5 minuti. Castro Giovanni riesce a togliere le ragnatele dall'incrocio di Merlino e a portare avanti gli etnei. Inizio shocking per il Città di Messina dopo una buona occasione con Chicco Andò. È stato Castro Giovanni a portare avanti i suoi, continuano ad attaccare quelli del Mister Bianco. È un momento di totale blackout per il Città di Messina. Qui Merlino si deve superare in uscita per evitare il gol dello 0-2 sul tentativo di Citraro. C'è un primo cambio, esce Puleio ed entra Nazareno Gualberti nelle file della Città di Messina. Un calcio munizione con Cafarella che mette il pallone dentro, tenta la deviazione, Grasso mette il pallone al lato. È stato l'eroe di Modica grazie alla rete del pareggio su calcio di rigore. Grasso ne è stato fortunato in questo caso. Ancora un calcio di munizione, la Fauci prova a mettere dentro, il pallone finisce fuori. Andò riesce a servire Cordaro, palla per Spuglia, il bellissimo tiro con il destro, incrocia sul secondo palo Simone Spuglia e trova il gol del pareggio. 1-1 all'11esimo, segna l'attaccante classe 2002, il bomber del Città di Messina. Gol pregevolissimo, dice di metterci a destra l'attaccante del Città di Messina. I suoi però non lo ascoltano. Ancora Castro Giovanni che prova a entrare in area di rigore. Grasso stende Bruno e calcio di rigore per Comido. Va a travolgere completamente il difensore centrale, l'attaccante del Mister Bianco. E allora sarà Castro Giovanni contro Merlino. Parte il numero 9, spiazza Merlino e trova il gol dell'1-2. Ancora una volta Mister Bianco in vantaggio al 13esimo. Sono già 3 i gol da mettere a referto. Castro Giovanni, doppietta personale per lui. E Mister Bianco è ancora avanti, calcio di punizione dall'altra parte di La Fauci. È bravissimo Motta con questo intervento a mettere il pallone sopra la traversa. Città di Messina che sbanda nuovamente in difesa e questa è la chiave del match fino a questo momento. Il pallone che attraversa tutta l'area di rigore, non arriva a deviazione da parte del Mister Bianco che ci prova nuovamente con questa conclusione da parte di Buccio dalla distanza. Il pallone finisce sul fondo. Città di Messina che ci riprova con un calcio d'angolo, il pallone che viene messo fuori. Cafarella con la conclusione con il destro, ancora una volta Motta a dirgli di no. Le occasioni si susseguono, ancora una volta il Città in avanti, conclusione deviata, la sfera arriva alla Fauci direttamente, il pallone viene messo dentro, girata aerea da parte di Spuria che non riesce a trovare il gol del possibile 2-2, il pallone che va una spanna sopra la traversa. Città di Messina vicinissimo al possibile pareggio, ancora un cambio, esce De Marco ed entra Maurelio Maceri, classe 2003. Ma il Mister Bianco deve avere una ghiotta occasione con questo tentativo da calcio di munizione, palla messa dentro, Merlino esce a vuoto, poi riesce a spazzare la difesa delle Città. Nell'occasione è stato Gulletta, finirà di lì a poco il primo tempo, fischia 2 volte Comido e manda le due squadre a riposo. Vince il Mister Bianco per 2-1 sul Città di Messina grazie alla doppietta di Castro Giovanni. Entra anche Majorana nelle fila delle Città per cercare di scuotere ulteriormente in zona offensiva la formazione di Mister Cosimini. C'è un calcio di munizione affidato a Davide Dama. Si aspetta il fischio, parte Davide Dama e trova un gol incredibile. È un colpo di cannone quello di Davide Dama che trova il gol del nuovo pareggio del Città di Messina, che sembra essere trasformato dopo l'ingresso in campo a seguito della pausa tra primo e secondo tempo. Ancora Davide Dama, ancora la dedica verso la fidanzata Jessica, ma non c'è un attimo di respiro, palla dentro, Chicco Andò e il gol del 3-2 in 3 minuti. Il Città di Messina ribalta la pratica ancora con Andò, gol fantasma, difficile anche per le nostre telecamere andare a stabilire se fosse o meno passata la palla. Ci andiamo però noi a stringere al dolore della famiglia Fiorino grazie alla dedica di Chicco Andò. Ancora un cambio, esce Simone Spuria, Malconcio
dopo un paio di botte rifilate lì dalla difesa del mister bianco. Ed entra Gennaro, entra anche Battiato sul terreno di gioco. Qui la Fauci incanta a centrocampo, adesso ha spazio il Città di Messina con Cafarella che prova per vie centrali, cambia gioco, serve Gennaro, ancora Gennaro che salta il diretto avversario. Gennaro con il destro all'incrocio, Michelangelo Gennaro, bellissimo, il gol del 4-2. Il Città di Messina adesso è a un passo dalle semifinali playoff del campionato allievi regionali. Al 67esimo Michele Gennaro probabilmente chiude la pratica mister bianco, una rimonta che sembrava insperata alla fine del primo tempo. Tanta grinta, tanto carattere per la formazione di mister Cosimini, qui abbracciato da Michele Gennaro. C'è un calcio di punizione con Cucecci, prova il mister bianco, presa viscida per Merlino. Le emozioni però non sono finite, qui ancora la Fauci a saltare il diretto avversario, prova per vie centrali la Fauci che verticalizza benissimo per Macelli che salta il diretto avversario. Maurelio Macelli a tu per tu con il portiere, non sbaglia. Maurelio Macelli, classe 2003, anche lui finisce sul tabellino dei marcatori. Un gol tanto cercato quanto isperato, quello dell'attaccante in forza alla formazione giovanissimi di mister Fiumara per la regular season. Sono state tante le convocazioni per lui anche nella formazione di mister Cosimini. Oggi festeggia il secondo gol stagionale dopo quello contro la Junior Calcio Cireale, ma è game over al Garden Sport di Mili. Il Città di Messina vince per 5-2 contro il mister bianco e si qualifica alle semifinali playoff delle categorie allievi regionali. Affronterà una tra Calcio di Ciglia, Cantiera Ribolla e Freetime. Amici della Wisport, un cordiale saluto da Antonio Caroè e alla prossima! Che grande partita, intensità veramente altissima per due grandi realtà. Mister Bianco che ha disputato sicuramente una fase playoff molto gagliarda, e soprattutto questo Città di Messina che con questa vittoria per 5-2 nei confronti appunto della squadra catanese arriva a giocarsi le semifinali. Vi do già subito in anteprima con chi giocherà, così siamo tutti tranquilli. Il Città di Messina giocherà contro il Calcio Sicilia, mentre l'altra semifinale sarà tra la Freetime e il Cantera Ribolla. Ci vediamo tra poco, c'è la pubblicità e riprenderemo ancora a parlare degli allievi regionali, perché dobbiamo anche vedere alcune immagini della bella partita del Calcio Sicilia contro Santa Sofia. A tra poco. Esclusivista per la Sicilia del marchio Mobil Ferm. Infoline 336 9207 27.
Penalty Play tutti i pomeriggi tra le 14:30 e le 15:30 per raccontare gli approfondimenti sul calcio siciliano. Non sempre sul calcio, perché gli approfondimenti li facciamo anche nel mondo della cultura, dello spettacolo in genere, ma il martedì soprattutto insomma raccontiamo invece i settori giovanili con questa fase finale dei playoff per gli allievi e per i giovanissimi regionali. Vi faccio vedere la fotografia della Free Time Allievi, perché è proprio la squadra che disputerà la semifinale contro il Cantera Ribolla, quindi ricordo ancora una volta gli accoppiamenti: Free Time che giocherà contro il Cantera Ribolla e il Città di Messina invece che giocherà contro il Calcio Sicilia. Un passo indietro, Calcio Sicilia che ha conquistato il diritto di disputare questa semifinale impegnativa contro il Città di Messina, il Calcio Sicilia che si è classificato grazie a questa importantissima vittoria in casa per 2-0 contro il Santa Sofia Licata. Guardiamo la clip. Una doppietta di Lavardera consegna al Calcio Sicilia il passaporto per entrare nell'elite degli allievi regionali. Dopo lo scudetto conquistato lo scorso anno, la squadra di Matteo Di Fiore, sia pure con altri interpreti, rimane nell'elite del calcio che conta. La regular season è stata un trionfo, 26 partite condotte con il piglio della prima della classe senza subire alcuna sconfitta. Il sorteggio degli ottavi aveva messo il Calcio Sicilia di fronte al Santa Sofia di Licata e la formazione di Di Fiore ha dimostrato di avere la maturità per giocare al meglio un confronto lungo 180 minuti. Dopo il pareggio re di bianchi al Dino Liotta di Licata, senza rischiare nulla, anzi con il rammarico di avere colpito due legni, la squadra dei presidenti Zito e Manno si è guadagnata la qualificazione sabato sul proprio campo. Il lungo assedio, condotto per tutto l'arco della partita, con il Santa Sofia ad interpretare solo il canovaccio della difesa d'oltranza, ha trovato il giusto premio nei minuti finali. Di Fiore ha lanciato nella mischia Lavardera, che non ha perso tempo ad indossare i panni dell'attore protagonista. Dopo una traversa colpita da Buffa al 26esimo, è stato proprio Lavardera a firmare vittoria e qualificazione nel finale. Al 28esimo ha sbloccato il risultato sugli sviluppi di un calcio d'angolo e dal 40esimo ha concesso il bis fissando il punteggio sul 2-0 finale. Unica nota negativa di una partita esemplare, l'espulsione di Alfano che priverà Di Fiore di un giocatore importante in semifinale. Ad affiancare il Calcio Sicilia nel poker regionale delle migliori nel campionato allievi ci sono le Città di Messina, il Free Time e la Cantera Ribolla. Allora, voglio sentire un po' i nostri ospiti e poi parleremo subito dei giovanissimi regionali, perché anche in questa occasione vi daremo quasi in anteprima gli accoppiamenti per le semifinali appunto anche della categoria giovanissimi. Secondo te, inizio da te caro Salvo, Città di Messina, Calcio Sicilia non è soltanto una semifinale, credo che forse potrebbe essere la vera finale di questi playoff allievi. Beh, come in tutte le cose, in tutte le semifinali, penso che questa sia veramente la finalissima, però nel calcio non vuol dire niente. Sicuramente Città di Messina venderà cara la pelle contro i campioni italiani. Italiani, certo, giocare contro i campioni italiani uscenti, neanche regionali, proprio italiani. Io credo che Messina, tutto lo staff tecnico preparerà nei minimi dettagli. Sicuramente, noi l'abbiamo incontrata, il Città di Messina non c'ero ancora io, sì? E l'abbiamo battuta in casa e poi hanno perso lì. È l'unica squadra che io non conosco. Non conosci? Da questo girone, però vedendo le immagini si vede che c'è una squadra che ha... fisicamente sono messi bene. Ecco, perché poi dal punto di vista poi fisico è giocare fondamentale. Con quelli che sono i campioni nazionali italiani sarà sicuramente una bella soddisfazione, un'emozione particolare. Parliamo dei campionati giovanissimi, diamo subito la schermata con i risultati per quanto riguarda i triangolari e i due accoppiamenti. Nel triangolare A, Gamesport Ragusa Meridiana 3-3, Gamesport Ragusa che poi vince 3-2 contro l'Adelcam, gli agrigentini dell'Adelcam, e la stessa Adelcam nell'ultima partita batte il Meridiana 2-1, quindi Gamesport
Ragusa che passa alla semifinale. Nel triangolare B, Calcio Sicilia batte Buon Pastore 1-0, la Folgore che vince 3-1 contro il Buon Pastore e lo scontro finale tra Folgore e Calcio Sicilia che si conclude con la vittoria del Calcio Sicilia per 1-0. E ci guardiamo proprio questo filmato proprio a dimostrazione che il Calcio Sicilia oltre alla squadra allievi porta una squadra giovanissimi in finale, quindi è la dimostrazione che questo settore del Calcio Sicilia continua ancora ad avere un grandissimo merito di saper lavorare con i ragazzi. Sicuramente ci stanno lavorando, sicuramente ci sapranno lavorare, perché non si vince, non è facile vincere. Ogni anno e poi ripetersi anche in una fase nazionale, no? Che è ancora più difficile. È stata una vittoria di grande qualità, 1-0 contro la Folgore. Guardiamoci la clip.
Accoppiata dunque per il Calcio Sicilia, sia per quanto riguarda gli allievi che per quanto riguarda i giovanissimi. Riguardiamo insieme la schermata finale dei playoff, così vi comunico anche gli altri accoppiamenti delle finali. L'accoppiamento A ha visto vincente la squadra della Catane Soccer nei confronti del Camaro nello scontro che si è concluso 3-0 all'andata e 2-0 addirittura fuori casa contro il Camaro. Ed infine l'accoppiamento B, Polisportiva Cei vince in casa 1-0 con l'Airone Modica e poi pareggia a Modica 1-1. Pertanto Catane Soccer e Polisportiva Cei acquistano il diritto di disputare le semifinali che sono state già definite. Gli accoppiamenti sono i seguenti: Calcio Sicilia giocherà contro il Game Sport di Ragusa e la Catane Soccer contro la Polisportiva Cei, e anche qui devo dire che ci sarà sicuramente da gustare un sicuro spettacolo di grande intensità, perché poi i giovanissimi, questo penso che me lo puoi anche confermare, hanno ancora più voglia di mettersi in mostra, più degli allievi, hanno quella carica di emozione, di energia superiore agli allievi. È giusto che sia così, perché devono far capire a chi li segue, a chi li cresce, che stanno crescendo appunto per andare a fare un campionato con quelli più grandi il prossimo anno. È vero. Quindi forse è questo che li spinge ad essere più intensi. Secondo te come andrà a finire? E poi dopo riparliamo anche di nuovo dei Giovani Leoni. Come andrà a finire questa? La finalissima è Catane Calcio Sicilia. Ah, addirittura. Già fatto. Già fatto, nel senso che tu... Già fatto, perché il mio pronostico sarà... il pronostico. Vi ricordo che gli incontri saranno tra il 12 e il 13 di maggio, campo neutro, quindi partita secca. Le vincenti poi disputeranno la finalissima, anche in questo caso in un campo neutro, e non si conoscono ancora chiaramente le sedi. Ritorniamo a parlare dei Giovani Leoni, rimettendo anche ancora alcune immagini di sottofondo. Giovani Leoni che... hanno disputato, abbiamo detto proprio in apertura del programma, secondo me una bellissima stagione. Tu che fai? Rimani? Hai parlato già con la società? Perché siamo già in piena atmosfera di calciomercato. No, dai, diciamo che poi col presidente non abbiamo nessun tipo di problema, anzi anche con Mario Belardi, fra le altre cose, che è un factotum, lì si occupa di tutto. E quindi loro si stanno impegnando tantissimo per la crescita strutturale, sia societaria sia come struttura. Se non ci sono questi punti fermi si soffre. Si soffre. E secondo te la Giovani Leoni può veramente rappresentare un nuovo punto di riferimento del calcio giovanile, soprattutto nella provincia di Catania? Beh, io lo spero senz'altro, perché vorrei anche dire che qualche anno fa la vecchia squadra di Mario Currò, cioè la San Pio X, e ormai non se ne sente dire più nulla. Ma dove è andata a finire? Che è stata per anni... Che è stata per anni sempre nelle finali. E ha vinto anche un titolo regionale a San Pio X qualche anno fa. E c'erano grandissimi scontri con la Evidentemente sono finiti i budget. Sì, certo, il presidente Orazio Ursino prima o dopo dovrà battere un colpo. Speriamo che possa riorganizzare il tutto, perché il marchio San Pio X negli ultimi anni, effettivamente ha detto bene sia Mario che Salvo, ha rappresentato veramente un punto di riferimento. Passavano tutti da lì, soprattutto della provincia di Catania. Il quartiere di Enesima era San Pio X, quindi noi siamo cresciuti, i vari Sapia, i vari Lamela, i Castorina. Parliamo di una vecchia generazione, perché poi negli ultimi anni... Poi negli ultimi anni ci sono state altre evoluzioni. Nel settore giovanile, mi ricordo c'era Concetto Papa che si occupava del settore giovanile, e hanno fra le altre cose piazzato anche qualche giocatore in giro per a livello nazionale anche. È peccato, se a Catania si perdono queste cose è peccato. E può anche succedere, però spesso e volentieri quando si scrive la parola fine, spesso si inizia anche la parola inizio successivamente, dopo aver resettato il tutto. E l'inizio è sempre più difficile. Chiaro. La continuità sarebbe più semplice. Allora, per chiudere, abbiamo una schermata che abbiamo già presentato sia a Penalty domenica che anche nella puntata di ieri di Penalty Play. Riguarda il corso, più che corso, dell'incontro del convegno informativo per gli allenatori di calcio, quest'oggi
oggi 8 maggio a partire dalle ore 19 presso il centro diurno di Tremestieri e Tenero. Aimo Diana, allenatore attuale della Sicula Leonzio, che disputerà tra l'altro i playoff di Lega Pro, incontrerà tutti gli allenatori. È possibile partecipare, assolutamente gratuito, per chi non è associato AIAC in maniera secondo me errata, perché bisogna associarsi, si ha la possibilità appunto di conoscere tanti colleghi, confrontarsi, e poi insomma l'esperienza di Aimo Diana sicuramente aiuterà ancora di più a migliorare il bagaglio tecnico dei giovani allenatori siciliani e non solo. Io mi congedo, saluto intanto Mario Curò, che ho rivisto dopo qualche anno. Grazie, mi fa sempre piacere. Grazie, e soprattutto l'ho rivisto con una nuova veste, perché adesso alleni i giovani e credo che fatta questa esperienza continuerai ancora su questo stile. Resterò i giovani senz'altro e basta. Ti diverti pure tu. Ma sai, perché molti poi non si divertono più. È diverso il calciatore giovane con quello grande, ma non è tanto quanto per i giocatori. Io apro e chiudo una parentesi. E non ci sono più dirigenti per fare calcio. Purtroppo mi dispiace purtroppo dirlo, è vero. La quantità di dirigenti rispetto alla quantità di squadre è molto limitata, quindi chi ha un buon dirigente se lo tiene, però le difficoltà sono considerevoli. Ha detto bene, mancano dirigenti secondo te? Questa è una realtà ormai assodata, mancano molti dirigenti, Rocco Di Guardo, Ciccio Anzaldi, Petralini dei Cappuccini. Nomi storici che ormai non ci sono più. Sono nella provincia di Catania, perché non dimentichiamo, noi siamo una televisione regionale, da Palermo magari dicono, noi diciamo dei nomi. No, un momento, io faccio sempre calcio giovanile catanese. Vabbè, chiaro, poi amo tutto il calcio. Ci mancherebbe, devi conoscere anche le altre. Sì, anche le altre società. Bene, con te ci rivedremo martedì prossimo, sicuramente avremo già il quadro completo con le finaliste del campionato allievi regionali e giovanissimi regionali. Grazie a Salvo Pappalardo. Grazie a voi, gentilissimi come sempre. Bene, noi ci salutiamo, vi diamo appuntamento a domani mercoledì, come al solito l'approfondimento è focalizzato sul calcio Catania, sul Trapani, su queste due squadre che disputeranno insieme alla Sicula Leonzio i playoff del campionato di Lega Pro. Avremo anche un occhio di riguardo al Troina, che disputerà giorno 20 anche un importante incontro, lo spareggio per salire in Lega Pro, e questo è già un miracolo. Grazie a tutti, buon pomeriggio, buon proseguo. Ringrazio come al solito in regia la presenza di Andrea Salerno e di Roberto Di Marco, per il coordinamento di Giuseppe Giuffrida. Grazie ancora, buon pomeriggio, a domani. La vita è un soffio, corre come il vento, c'è un campo verde ed io non so spiegarti come. Il tempo vola, si vince o si perde, ma tu fremi e vuoi giocare. Mi insegni che la vita la posso amare anch'io, è la mia partita e so per chi ti fare amore mio. Vinci per me, tu che sai come fare, corri per me, tu che sai dove andare, sei il campione della vita. E se tutto è un campionato con la strada in salita, non ci manca il fiato, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato. Perché vincere è la ragione per cui tu sei nato. Perché vincere è la ragione per cui tu sei nato. Per cui tu sei nato. Vinci per me, tu che sai come fare, perché vincere è la ragione per cui tu sei nato.